che fai qua? eh, mezzo l'uno oh ma il mio mister siamo là davanti dobbiamo lottare e tutto cacciamo se cazzo di padre facciamo vedere che cazzo siamo perché il castellino che cazzo fa? lui ci c'è! e fa il castellino! lui ci c'è! e fa il castellino! lui ci c'è! lui ci cazzo fa il castellino!